Ne parlavamo in questi giorni su Plurk, ci si diverte meno se non ci sei tu Si vede che non ispiri solo me, qua giù tutti impazziscono per te E ci troviamo allora al punto che, si fanno Plurk apposta per salutare te Nella speranza infine che poi, tu possa leggerli e sentirti vicino a noi Senza Olmi non si sta bene sai, soprattutto è perso Molengai Non fa altri inni, se non per Olmi, uno al giorno gliene dedicherà, finché non tornerà